Un'astronave senza bilocchi Guarda di là, guarda di là, c'è che mi effetto Un'astronave senza bilocchi Una più facile, anche se non è del giorno giusto Prova mancacca Prova mancacca Roma Bancoque E siete in fretta perché voglio rifare festa Se non ne parte tutta la bellezza in testa Abbiamo visto solo piangereci addosso E roba l'amore che il sole è nostro Voglio la motina che ci riparda l'Africa All'improvviso tutto il mondo cambia pagina Innamorarsi con la luna e il mare Partire e tornare Senza sapere quando E' andato senza ritorno All'ultimo Da Milano fino a Bangkok Passando per un grandano Milano Ancora su! Bravissimi! Bravissimi! Awesome! Bravissimi! Oh abbiamo imbrattato anche tutta una finestra Mannaggia Adesso quando aprono gli entrano tutti i colori dentro Ma è finto! Ma è finto! Ma è davvero finto? Finto! Ci vuole colorare! Eh infatti! Ci vuole colorare! Mamma mia! Piuttosto proviamo a fare entrare i colori dentro quella finestra che hanno lasciato a presto? Sì! Vediamo cosa succede? Provo eh! Oh van dentro! Van dentro tutti i colori! Tutti i colori dentro il palazzo! Oddio! Oddio c'erano anche i soffitti affrescati! E il duca il proprietario! E rientrino! Aaaaaah! E' davvero che è un po' di una fissura! E' davvero che è un po' di una fissura! E' davvero che è un po' di una fissura!